Si vota per le elezioni comunali in quasi 600 comuni di regioni a statuto ordinario. L'elettore dovrà presentarsi al seggio con un documento di identità valido e la tessera elettorale. Chi non ha la tessera o la smarrita può richiederla all'ufficio elettorale del comune di residenza. Nei comuni fino a 15.000 abitanti l'elettore può votare un candidato sindaco, votare una lista. In entrambi i casi il voto si estende sia al candidato sindaco che alla lista di candidati consiglieri. È eletto sindaco il candidato che ottiene il maggior numero di voti. Nei comuni con più di 15.000 abitanti l'elettore può votare solo un candidato sindaco, votare una lista e il voto si estende anche al candidato sindaco, votare un candidato sindaco e una delle liste collegate, votare un candidato sindaco e una delle liste non collegate, cosiddetto voto disgiunto. È eletto sindaco il candidato che ottiene la maggioranza assoluta dei voti validi. In caso contrario, si tornerà a votare domenica 28 e lunedì 29 maggio per il ballottaggio tra i due candidati più votati. La preferenza si esprime scrivendo negli appositi spazi il cognome oppure nome e cognome in caso di omonimia dei candidati consiglieri comunali della lista votata. Nei comuni fino a 5.000 abitanti si può esprimere una sola preferenza. Nei comuni con più di 5.000 abitanti si possono esprimere due preferenze. In questo caso devono essere di genere diverso, per una donna e per un uomo o viceversa. In caso contrario, la seconda preferenza è annullata e resta valida solo la prima. Maggiori informazioni sulle elezioni comunali sono disponibili sui siti interno.gov.it, rai.it e sulle pagine di Televideo.